Gecko's Garage Bentornati all'Officina di Gecko! Oggi è una bella giornata di sole, quindi Rosso torna sul tetto! Rosso sta finendo di installare i nuovi pannelli solari. Assorbono l'energia solare e la convertono in energia pulita per tutta l'Officina! Ciao, Bobby! Wow! Ma guardati! Sei tutto sporco e ti abbiamo lavato appena ieri! Non fa niente! Splish, splash, splash! Acqua e spazzolone sono in funzione! Scintillante e pronto a tornare in strada, Bobby! Oh! Sei di nuovo sporco! Come può essere successo? Credo sia meglio lavarti a mano stavolta! Pulitissimo! Puoi riprendere il tuo giro, Bobby! Ecco che cosa ti sporca di continuo! Il tuo vecchio motore a benzina! Ti piacerebbe avere un bel motore elettrico invece? I pannelli solari sono pronti? I pannelli raccolgono energia solare e danno a Bobby energia pulita per farlo funzionare! Ci vediamo presto per divertirci ancora all'Officina di Gekko! Fionna l'autopompa! Qual è il problema? La tua manichetta non funziona? Diamo subito un'occhiata! Non preoccuparti, Fiona! Ti aggiustiamo in un baleno! Prendo la mia chiave inglese migliore! Pasare in un'occhiata! Prendo la mia chiave inglese migliore! Tornare in un'occhiata! Prendo la mia chiave inglese migliore! La mia chiamata la mia prive? Koare verso la mia chiave? Ehi! Cosa? Venite, meccanici! Datemi una mano, forza! Va tutto bene, Gialla? Beh, direi che il problema ora è risolto! Grazie per essere venuta all'ufficina di Jack, Fiona! Ciao! Ciao a tutti! Io sono Jacko! Noi stiamo andando a casa! Cosa? Quella è camioncina! Cosa succede, camioncina? Hai perso il tuo ciuccio? Non disperarti! Lo troviamo noi per te! Su, su, meccanici! Prova a cercare tra quei fiori rossi! Il ciuccio è lì? Non sarà dietro a quella sieppe verde! Riesci a vedere se è lì? Eppure deve essere qui intorno! Mi dispiace, camioncina! Non troviamo il tuo ciuccio da nessuna parte! Blu! Ben fatto! Lo hai trovato! Ecco qui, camioncina! Alla fine è andato tutto bene! Grazie a tutti voi per l'aiuto! Ciao! Nostra officina! Quindi le abbiamo organizzato un extra super speciale benvenuto da Jacko! Ciao, camioncina! Sei un po' nervosa? Va tutto bene! Sei in buone mani! Vero, meccanici? Ma... Camioncina! Aspetta! Oh no! Abbiamo fatto spaventare camioncina! Non preoccuparti, mamma camion! Noi la troveremo! Presto, meccanici! Dobbiamo trovare camioncina! Oh! Oh, povera camioncina! Dove potrebbe essere? Ti stai nascondendo, camioncina? È perché sei nervosa, eh? Sai una cosa? Anch'io lo sono! È la tua prima volta all'officina! Vogliamo che la tua visita sia super speciale! Scusa se prima ti abbiamo spaventata! Ma lo prometto! Ci prenderemo extra super cura di te! Che ne dici? Va bene? Le porte dell'officina si aprono in velocità! È ora di aiutare... Un veicolo in difficoltà! Ti auguro una felice giornata, camioncina! Sei stata molto coraggiosa! Non c'è di che, camioncina! Grazie mille per averci fatto visita oggi all'officina di Geko! Ciao! Ehi, ciao a tutti! Bentornati all'officina di Geko! Oggi è una giornata tranquilla! Stiamo facendo le pulizie di primavera! Che cosa sarà mai questo rumore? Bobby, il bus! Non sembri stare bene! Andiamo! Facciamo subito un controllo! Oh, cielo! Bobby non sta per niente bene! Vediamo se riusciamo a capire cosa non va! Forse il radiatore ha bisogno d'acqua! Svelti! Svelti! Svelti meccanici! Non si può riuscire! Non si può riuscire! No! Queste non sono stelle! Aspetta un momento! Povero Bobby ha una perdita d'olio L'olio serve a far girare bene il motore Adesso la ripariamo Abbiamo trovato il problema, niente paura C'è una perdita di olio dalla tubatura Verde salderà il danno in pochi istanti Con tante scintille molto brillanti E un bel cerottino terrà pulita la tua bua Urrà! Bel lavoro, blu Bel lavoro, verde Adesso ti senti meglio, Bobby? Un altro cliente soddisfatto È tutto per oggi Ci vediamo la prossima volta all'Officina di Gecko Ciao! Oh, ciao, Max Svelti, svelti, meccanici! Gialla! Gialla ha battuto forte la testa Quindi tocca a voi blu e rosso Per mille bulloni svitati! Andiamo, gialla! Sembra che abbiate confuso le gomme Non fa niente Tutti possiamo sbagliare Dobbiamo solo cambiare di nuovo le gomme Oh, non preoccuparti, Max Presto riavrai le tue Camioncina! Sappiamo che ti stai divertendo Ma quelle sono di Max E gliele vogliamo ridare adesso? Ah, brava camioncina! E' molto importante restituire sempre le cose prese in prestito Ci vediamo presto! Ciao! Andiamo, meccanici! Tocca a Fiona l'autopompa oggi! Wow! Sono Weasel, la donna La proprietario del nuovo le ruote di Weasel Totale automazione per una veloce riparazione Salve, signor Weasel Io sono Geko Oh, ecco il mio primo cliente Non ce n'è per nessuno Le ruote di Weasel è il numero uno Ci vediamo, rana Il mio nome è Geko Bene, Fiorella Non ci vorrà molto Non sono sicuro con quale pulsante si avvii il servizio Premendoli tutti qualcosa accadrà Alla prossima, Felicity È stato davvero veloce Oh, cielo! Non sembra stare bene Vieni, Fiona Diamo un'occhiata Ah, ecco il problema Weasel era così preso da fare le cose di fretta Che ha messo del sapone nel tuo serbatoio dell'olio Ecco fatto, abbiamo risolto il problema Ora Fiona corre senza più bolle Sono certo di aver premuto il pulsante giusto Ops Ci vediamo presto all'ufficina di Geko Ciao Poi gli uccellini Oh, guardate Ci sono i gemelli Barry e Carrie Oh, no! Barry ha avuto un incidente Presto, meccanici! Andiamo ad aiutarlo Su, su, Tilly Carroattrezzi Non preoccuparti, Barry Ti tiriamo subito fuori da lì Blu E adesso facciamo subito un controllo Ma che strano Il tuo motore non parte Ah, Carrie è venuta a incoraggiare Barry Davvero adorabile Sapevo che c'era qualcosa che non andava Questo pesciolino deve essersi incastrato nella marmitta di Barry Ecco perché il motore non partiva È bello quando c'è il supporto degli amici Ci può aiutare a guarire molto più in fretta Il pesciolino è sano e salvo adesso I suoi amici dovevano essere molto preoccupati Beh, tutto è bene quel che finisce bene Ci vediamo presto Ciao Pango quest'oggi Quindi stiamo preparando l'autolavaggio Guardate Sta arrivando camioncina per essere pulita ben bene Ehi, ciao camioncina Lasciami indovinare perché sei venuta Splish, splash e splosh Acqua e spazzolone sono in funzione Così non va bene Sei ancora tutta sporca Ma certo Non l'abbiamo riempito con il sapone Non si può pulire perfettamente senza sapone E adesso che il carico di sapone è pronto Le diamo tutto il fango di torno Ma che strano I rulli avrebbero dovuto togliere le bolle di sapone Ah, sì, ci sono Camioncina è ancora troppo piccolina Per essere raggiunta dai rulli Uhrà! L'autolavaggio ha funzionato! e ora camioncina è pulita e splendente saluti a tutti da Gecko! ciao! buon halloween! va tutto bene meccanici sono solo io Gecko! aspettate un momento cos'è questo rumore spaventoso? eccolo di nuovo! spero che non sia uno spaventoso fantasma di halloween qualunque cosa fosse credo sia andata via cosa? oh no meccanici ho paura che l'ufficina sia infestata blu ehi un momento blu fa un passo avanti il rumore si sente solo quando tu ti muovi bene niente panico brividi e urla è la ruota di blu che cigola quindi non è nulla uno spruzzo d'olio per togliere il cigolio e possiamo dire fantasma addio la paura è passata ora possiamo andare a fare dolcetto o scherzetto buon halloween a tutti voi ciao ciao